Finisce senza reti il derby dello Scrofani tra Palazzolo e Licata, occasione persa per i padroni di casa che pur offrendo una buona prestazione non sono riusciti a conquistare i tre punti. Dopo l'iniziale fase di studio, al 17° la formazione gialloverde calcia in porta per la prima volta con Ike, ma il portiere Valenti devia in angolo. Al 26° ancora il colored di casa pericoloso, dopo aver controllato la sfera calcia con forza colpendo in pieno la traversa. Al 31° cross di Miraglia per Mazzeo, il cui colpo di testa si stampa ancora sulla trasversale. Al 39° il portiere di casa Scordino salva due volte la sua squadra. Prima si oppone a Saani, poi al tap-in successivo di Riccobono, deviando la palla in corner. Anche la ripresa è di marca giallo-verde. Al 6° Mazzeo si presenta solo davanti al portiere, che però è bravo a respingere di piede. Al 16° assist dello stesso giocatore di casa per Caputa, che calcia dal limite, palla fuori di un soffio. Al 26° l'arbitro espelle l'ospite Zaminga per un fallo a centrocampo su Ike. Il Palazzolo in superiorità numerica aumenta la pressione e al 38° la punizione di Martinez impegna severamente il portiere Valenti. È però questa l'ultima vera occasione del match per i gialloverdi, che domenica prossima saranno ospiti del Messina.